massimo cacciari contro il green pass massimo cacciari contro il green pass è un potente filosofo massimo cacciari però c'è già una certa età io per esempio c'ho già una certa età ma sono a favore del green pass ecco qua massimo cacciari chi sono io sarà fino a masoni questo qua massimo cacciari basta beh alcune considerazioni sul filosofo massimo cacciari che contro il green pass guardate che io ipotesi non fingo eh la notizia l'ho letta bella la notizia è veramente come l'inimito di questo video tu lo sai vero massimo cacciari che cos'è la cupio cupio di solvi cupio di solvi e siccome tu presto morirai massimo cacciari vuoi che muoia tutta l'umanità come nel vecchio testamento sansone sansone che muoia sansone con tutti i filistei ma perché sei contro il green pass che c'è di male che c'è di male green pass significa che tu sei sei a posto sei a posto sei a posto con i vaccini non ti piacciono i vaccini massimo cacciari ma un filosofo dovrebbe sapere a che cosa serve la scienza c'è anche la filosofia della scienza no c'è anche la filosofia della scienza la filosofia della scienza è un capitolo importante della filosofia sì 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 anche l'angelogia l'angelogia la scienza degli angeli io lo so che tu hai scritto un tomo un tomo per la defi sugli angeli angeli arcangeli cherubini serafini troni e dominazioni massimo cacciari io il tuo accanimento contro il green pass lo chiamo è cupio dissolvi è cupio dissolvi siccome presto tu dovrai morire in pratica vuoi che muoia tutta l'umanità questa è l'interpretazione di serafino massoni e serafino massoni è uno dei più potenti opinionisti del web perché serafino massoni sta su daily motion youtube twitter facebook lo sai massimo cacciari che io su youtube c'ho un canale con oltre 10 milioni di visualizzazioni massimo cacciari non te l'ha detto nessuno cupio dissolvi massimo cacciari mochi a sanzone con tutti i filistei ok massimo cacciari ti sono spiegato massimo cacciari siccome tu sei prossimo alla fine e allora non sei contento che gli altri continuino a vivere con il loro bravo green pass che testimonia che si sono vaccinati e che quindi non provocano dei danni ad altri individui tu te ne freghi massimo cacciari ah fammi sapere massimo cacciari tu l'hai fatto i vaccini massimo cacciari l'hai fatto i tuoi vaccini perché guarda che Matteo Salvini si è vaccinato e pure Giorgia Meloni si è vaccinata e ora non ci sono più alibi i novax ci sono vaccinati pure Matteo Salvini e Giorgia Meloni che sono i più importanti leader del popolo sovrano e come bene massimo cacciari e cupio dissolvi massimo cacciari siccome tu presto devi morire o andare in casa di riposo vuoi che muoiono tutti gli altri che muoia Sanzone con tutti i fili di stè io invece ho 81 anni massimo cacciari ho 81 anni e ho fatto tutti i due vaccini Pfizer e ce l'ho è il codice QR che testimonia che io Serafino Massoni sono stato vaccinato ciao Massimo cacciari cupio dissolvi moia Sanzone